Ma come sono le donne in Tunisia? Queste le domande di single e divorziati che si trasferiscono qui e mi scrivono in privato. Ma qual è la preoccupazione maggiore? Si pensa al fatto che la Tunisia sia un paese musulmano, quindi è impossibile avere amicizie femminili o trovare un poco di compagnia. La Tunisia è un paese musulmano, vero, ma solo se ci allontaniamo dalle aree turistiche addentrandoci in piccole o grandi città comunque distanti dai luoghi frequentati da stranieri, questa presenza religiosa si fa sentire di più. Diversamente avrete la sensazione di stare in un qualsiasi paese occidentale, magari facendo un tuffo nel passato di diversi anni. Sono tantissime le donne che non coprono più i capelli e vestono normalmente. Sono per lo più socievoli e gentili ed è facilissimo fare amicizia. Se ciò non avviene è per lo più per il nostro atteggiamento spesso arrogante o troppo espansivo. Evitiamo i luoghi comuni. Come in ogni parte del mondo ci sono donne di ogni tipo, per cui qualsiasi sia la vostra ricerca, così come in Italia piuttosto che in Giappone, potreste trovare la donna della vostra vita o la compagnia occasionale. La Tunisia è un paese che fin dal passato si è sempre distinto dagli altri paesi islamici come il più moderato. Pensate infatti che è stato l'unico paese musulmano al mondo a riconoscere la prostituzione come lavoro, controllato dalla polizia e svolto nelle case chiuse, credo fino al periodo dell'ultima pandemia del Covid. Se volete qualche accenno sulla storia della prostituzione in Tunisia, vi invito a leggere un articolo della giornalista Melissa Aglietti sulla rivista online rollingstones.it. Vi metto il link qui sotto in descrizione oppure lo trovate qui su. Per le sex worker tunisine restano solo la strada, le botte e le malattie. Un titolo intrigante che vi farà piacere leggere direttamente da chi l'ha scritto. Penso sia chiaro quindi che la Tunisia è un paese musulmano ma che sicuramente sta intraprendendo una strada sempre più occidentalizzata. Naturalmente quello che cambia un poco è l'approccio. Fare amicizia è facile, come ho già detto, ma dimenticate di avvicinare una donna con eccessiva veemenza, perché potreste ricevere risposte brusche. Il consiglio è aspettare un assenso prima di avvicinarsi, perché in Tunisia quasi tutte le donne ricambiano un sorriso, ma è spesso solo per cortesia, gentilezza e null'altro. Parliamo ora di un aspetto che reputo spigoloso ed estremamente delicato, la prostituzione. Quello che non ho letto o sentito in diversi video che ne parlano e di un altro aspetto ben più grave, comunque collegato alla prostituzione. Si tratta dell'adescamento. È un reato divenuto ancora più grave proprio dalla chiusura delle case chiuse. In Tunisia le autorità si preoccupano molto che gli stranieri non siano vittime di adescatrici professioniste, donne o ragazze, spesso vere e proprie delinquenti e truffatrici che adescano i pensionati facendosi portare a casa, derubandoli spesso e sottoponendoli a pressioni psicologiche per estorcergli denaro con l'intimidazione di una denuncia. Per questa ragione, più grave del reato di prostituzione, c'è quello di adescamento. Vi spiego una cosa che riguarda una particolare categoria di ragazze e che non tutti hanno compreso. Se siete stati avvicinati in un bar oppure avete ricevuto richieste di amicizia su Facebook, avrete notato che queste ragazze non hanno difficoltà a venire a casa vostra per un caffè, mentre se volete prendere qualcosa al bar, si manterranno sempre a distanza evitando atteggiamenti confidenziali. Il perché è chiaro. Per strada possono essere notate dalla polizia, che spesso è in borghese e si mischia tra la gente. L'adescamento è gravissimo e se si coglie una ragazza in fragranza, nella maggior parte dei casi viene portata via, senza ripercussioni per noi. Tra le pareti di casa vostra il rischio è dato solo dai vicini. Può tornarvi utile in questa occasione vedere un video che tratta proprio di questo argomento e che ho pubblicato qualche tempo fa. Trovate il link in descrizione o sempre qui su. Il mio consiglio personale? Tenete bene a mente che vi siete trasferiti in un paese che sta vivendo una profonda crisi economica e potreste quindi imbattervi facilmente in ragazze e donne che sognano una vita migliore. Se è pur vero che esistono italiani che approfittano della povertà di tante giovani, e credetemi purtroppo ce ne sono tanti, è anche vero che capita il contrario. Ma attenzione però, parliamo delle stesse ragazze che potrete trovare in qualsiasi altra parte del mondo e non rappresentano affatto le donne o le ragazze tunisine. La loro condizione economica non gli dà diritto di approfittare di connazionali anziani e psicologicamente fragili, quindi denunciate situazioni del genere senza avere timore di alcuna ripercussione nei vostri confronti.
Vivete la Tunisia tranquillamente, perché non è affatto diversa da altri paesi. Scegliete l'amicizia o la compagnia giuste, non avrete che l'imbarazzo della scelta, basterà comprendere alcuni concetti semplici. Tendenzialmente, le ragazze tunisine molto giovani non si accompagnano con connazionali avanti con gli anni. Non vi aspettate quindi l'amore della vostra vita da chi vi contatta su Facebook con profili quasi anonimi o vi avvicina per strada. Certamente punta a guadagnare soldi e basta. Mentre se sapete comportarvi e avete la fortuna di conoscere donne anche giovani, ma serie e disinteressate al legame con voi, potreste trovare bellissime amicizie. Starà a voi mantenerle tali senza fraintendere la loro disponibilità. Chiaramente la ricerca di una vita migliore, sognando chi possa regalarci una vita senza ristrettezze, non è sinonimo di mancanza di serietà da parte di una donna, anche se giovane. Ma attenzione, ho parlato di donna giovane, non di ragazze poco più che ventenni, che già dal primo messaggino su WhatsApp parlano d'amore. È il contesto che cambia, basterà rifletterci con un poco di consapevolezza. Fate la scelta in base a cosa cercate, in maniera intelligente e riflettendoci un po' di più. Non vivete di luoghi comuni, pensate che di connazionali felicemente sposati con donne tunisine ne conosco tanti, ma quasi nessuno l'ha trovato in un bar o su Facebook. وقت غروب الشمس واقف على البحر بعيد، عمال بحكيله واشكيله واشرح واعيد. فجأة لقيتها وكنت فاكرها